Qual è in questo momento la posizione della Cina sulla guerra in Ucraina e su quello che sta facendo la Russia in questo paese? La Cina non esercita e non ha mai esercitato, da che è al potere il Partito Comunista nel 1949, una politica di egemonia. E quindi la politica estera della Cina si basa sul principio di non interferire negli affari degli altri paesi con i quali hai buone relazioni, ma anche con i quali potresti non averne. Anche quando non aveva relazioni con l'America, qualsiasi fatto accadesse in America, dall'omicidio di Kennedy in poi, la Cina non è mai intervenuta a dare colpe o a fare critiche o a come dire, far tesoro di questo per una politica aggressiva contro un avversario. Del resto la Cina da molti decenni, diremmo per quanto riguarda la Russia, da quando è andata al potere nel 1949, per quanto riguarda l'Ucraina, da quando si è resa indipendente, dopo nel 1991 mi pare, ecco, ha avuto relazioni diplomatiche, cioè la Cina ha un'ambasciata cinese sia a Kiev che a Mosca e quindi ha mantenuto sempre in questi 40, 50 anni, 70 anni, quelli che sono, secondo i due paesi, ha mantenuto relazioni diplomatiche amichevoli, di grande collaborazione, di grandi scambi culturali con le università, le grandi aziende, anche di Stato ovviamente, tutto quello che potrebbe essere la problematica sull'energia, il petrolio. Quindi la Cina ha interesse a avere buone relazioni come le ha da tanto tempo con la Russia. Ma si è fatta sentire la Cina per chiedere la pace? Si è fatta sentire molte volte, ha proposto a livello internazionale, non soltanto, ma anche il portavoce Ministero degli Esteri di Pechino, più volte alla televisione per informare il mondo intero della posizione, che è quella contro la guerra, di assoluta, come dire, solidarietà con il popolo ucraino, però non aderisce a quelle che sono state le sanzioni, come quelle dell'Occidente, degli Stati Uniti, non aderisce a questa politica sanzionatoria, primo perché l'ha già provata sulla sua pelle per la questione degli Uigur ed altre piccole cose o grandi cose in Cina, e poi perché giustamente, a mio avviso, non si possono risolvere i problemi con le sanzioni, infatti stiamo vedendo che ci stanno venendo contro le sanzioni, quindi è un disastro. Alla Cina non va bene questo momento politico e quindi l'aggressione russa e quello che sta accadendo appunto nel cuore dell'Europa perché anche i suoi affari stanno andando male. La Cina sta perdendo con questa situazione, quindi la Cina ambisce a una situazione di pace, magari non potrà essere una pace universale, ma diciamo una pace almeno di continuità di territorio come c'è tra l'Europa e l'Asia. Perché? Perché ha i suoi grandi piani, come si sa, no? Della Silk Road, con grandi progetti di ferrovie che partono dai porti di Shanghai o di Tianjin, oppure dai porti di terra anche, perché sono non soltanto i porti marittimi. In questa situazione che lei ci ha descritto adesso, però chi rischia veramente di rimanere isolato? L'Europa l'ha già peggiorata, il rischio era ben chiaro ancora prima che le sanzioni cadessero sulla testa della Russia ed è chiaro che l'Europa, avendo questa grande necessità energetica, se non la prende dalla Russia, non so quanto potrà prendere dal Nord Africa e per quanto tempo, perché certo è un'emergenza, questo non durerà per sempre in eterno, ma attualmente noi sappiamo che andremo verso un inverno molto problematico. Quindi l'Europa è molto svantaggiata da questo, perché primo, per solidarietà ha dovuto dare armi, anche le proprie, sguarnendo i propri arsenali. E quindi dovrà investire molto sulle armi, mentre prima si guardava di proteggere il PIL con una spesa militare contenuta, anche perché non c'erano necessità. Ora c'è la necessità. Ma non solo, ma anche l'Italia, cioè i paesi europei, la EU, dà una quantità enorme di soldi, miliardi, che sono stati già sciupati, già finiti.
sono finiti in armi che sono inservibili perché sono state rotte, sono state bombardate, e quindi per noi l'Ucraina è una grande voragine dove per solidarietà dobbiamo buttare dentro a scapito di utilizzare questi fondi in un momento di necessità, di bisogno e di crisi anche dell'Europa, come stiamo vedendo. Ma la crisi si acuisce e si acuirà sempre di più se questa cosa non finisce. Ci aiuti a sfatare invece il mito di un paese, la Russia, che in questo momento è isolato. Ecco, quanti paesi sostengono l'Ucraina, sostengono la difesa dell'Ucraina e quanti paesi invece continuano comunque ad avere una collaborazione con la Russia sotto vari punti di vista? Ma tranne pochi paesi, come possiamo dire, la Gran Bretagna, la Germania, la Francia, la Spagna, l'Italia, Stati Uniti, Canada, diciamo 10, anche arriviamo a 15 nazioni su 300. Quindi la Russia è isolata come noi siamo isolati nei confronti della Russia in questo momento, perché abbiamo anche i nostri aeroporti sono bloccati, abbiamo i voli che non vanno, ma non i voli russi, quelli sappiamo già che non ci sono, ma i voli stessi nostri che sono come dire, intrappolati in questa cosa. Pertanto noi abbiamo un danno enorme e non so poi alla fine la bilancia da che parte peserà di più.